Quest'uomo è un pugile e ha dovuto lottare per tutto quello che ha. Il fatto è che ha molto poco. Ma sai, sono sei anni che vengo ad allenarmi qui e sono sei anni che mi dai addosso. Voglio sapere perché. Ah, lo vuoi sapere? Voglio saperlo adesso! E va bene, io te lo dico. Perché avevi le qualità per diventare un buon pugile e tu invece ti sei messo a fare il duro di un gangster da quattro soldi. Io ci vivo. E questo lo chiami vivere! È il simbolo di tutti quelli che hanno dovuto imparare ad accontentarsi di poco. Ho pensato che, dico, se gli spezzo il pollice, questo non lavora più, eh? Sì, ma questo lo decido io, questo lo devo decidere io, Rocky. Sì, d'ora in poi fammi decidere a me, va bene? Un uomo che può far arrabbiare gli altri. Io ti spacco le braccia così chiudi la carriera! Ma che non si arrabbia mai! Prendi questo. Sono 50 dollari, va a divertirti con la tua finanzata domani, capito? Grazie. Ehi, Rocky! Eh? Ricordati quello che tu hai detto. E che hai mai detto? Portalo allo zoo! Ehi! Un uomo che usa la speranza per nascondere le sue ferite. Un uomo che può essere amato soltanto da questa donna, perché solo lei sa leggere nella sua vita. è un nessuno che ha sempre avuto bisogno di qualcuno. Rocky, tu credi che l'America sia il paese delle opportunità? Sì. La pensa così anche Creed. E lo vuole dimostrare a tutto il mondo dando a uno sconosciuto la chance di vincere. Lo sai quando io avevo bisogno di te, lo sai? Dieci anni fa. Giusto. Quando io sono ancora in piedi, io saprò per la prima volta in vita mia che non sono soltanto un burro di periferia. La vita non gli ha mai offerto l'occasione buona, fino ad oggi. Ma chi mi credo di essere, io non ho la sua classe. Fammi gli auguri, mi hanno bisogno. Auguri. Resta in città. Ecco la sua storia, dall'inizio fino all'ultimo round. È incredibile, Apollo, crede a te. Questo film è il campione dei pesi massimi dell'anno. Giù, resta giù! È un incontro spietato, al limite della resistenza umana. Un uomo che ha saputo afferrare al volo l'occasione giusta e ha sentito le folle gridare il suo nome. Rocky.